Bella a tutti ragazzi, amici di X Games, sono Sniffing e oggi sono qui in compagnia del mio amico Edo in questo primo video di Sniper Elite 3. Questa è la terza volta che proviamo a registrare in 2 giorni, perché ogni volta si interrompono, anzi la prima volta abbiamo fatto non abbiamo fatto. Random, proprio random. Vabbè, lascio. Non credo che riesco. Vabbè, io sto sparo random! Non lo prendo! Non lo prendo! Lo prendo! Arrivo e la montagna di questa ogni età. Oggi faranno uno di quei copyright molto toglierò la canzone. Lo so. The Germans are using Nebelwerfers. I have to do something about them. Ma io vado rando. Dai, passo da qua perché non ho voglia di... sono sfaticato, non voglio scavalcare, anzi no, ora ho voglia. Già, è vero. They won't hear me approach if I crouch. Arrivate, sistemate. Uccidere 8 persone. Il coltellino. Va bene. This is a good time to use the well rod. No. Esatto. No, però mi sa che forse c'è qualcuno, allora se... Speriamo. Ah beh, allora siamo a posto. Io preferisco aspettare che fanno casino. C'era qualcuno. Ho fatto il giro. E mo dove devo andare? No.
non so neanche dove. Sì. È il cuore. Lo so. No. Ma sai da chi l'ho scoperto? Da un youtuber. Ah, vi ricordo che la continueremo presto la serie. Di Problems. Io. Dove devo andare ora? Ah, boh, io da quella parte, ma... Io avanzando. Noi oggi tenteremo di completarlo in un solo video, questo prologo. Che è un prologo alla fine. Vabbè, comunque il più forte è sempre lui. Ah, comunque, sai che ti dovresti spogliare alla fine se lo dicevi di volerlo fare. Oh, li ho distrutti tutti! E infatti. Based? Che cacchio è? Lo so. Da ist der Schweinehund! E basta! Come? Ma che cosa ho fatto? Cosa stavo facendo? Esatto. Headshot! Certo che tu dovresti lavorare con gli ariti. Che sarei? Ma chi c'ha voglia? Vabbè, non importa. Tanto sono talmente tanti che mi offende. Cosa volevo fare qua? Ce n'è un altro! No, però dai, proprio di capitare in questo momento no, ma io sono molto... È un palestrato, bisogna fare su e su. Basta, io mo lo cecchino qui e... Sono un incapacitato a usare il cecchino. No, mi sa che sono fottuto, raga. L'ho completato, attenzione. No, non lo so neanche. Nebelwerf is neutralized. No. I might as well check the ridge. Dove la... Va bene. Du bist ein toter Mann! Check. E ora dove devo andare? Qua? Quel buco là. Vedi una montagna. Da questa parte? E poi? Ma io sono una qui. Perché tu l'hai saltato quando l'hai fatto? Allora. Io sono un bomber. Lui è una pippa. O forse il contrario. Oh, voglio skippare sti video. Perché lei è africana. Beh, il video ormai è finito. Speriamo che vi sia piaciuto come ho giocato da mega stealth.
No, fino all'inizio sono andato bene, poi ho fatto schifo. Sì, poi hai detto ti è venuta l'istinto dell'agricoltore E ho arato. e hai... Attenzione. Manco a livello 2. Arrivi. Vabbè, come vedete infatti io sono già a livello 2 perché ci abbiamo già provato a farlo 3 volte, questa è la terza. Vabbè, spero che il video vi sia piaciuto. Se sì, mi piace, commento, condividetevi. Se volete, buona giornata. Un saluto da Sniffing, Bella e da Edom. Bella. Ciao! Gamberoni!